inarrestabile ormai, con un solo pensiero in testa, quello di vincere uno scoglio davanti da superare. Amici di Sportisti Ciao, da Salvo Geraci, benvenuti al santo canale Vis Palermo Panormus, 18ª giornata del girone B del campionato Under 17 siciliano. E adesso va avanti lungo la fascia, c'è la prima conclusione, pallone che resta in area di rigore e il vantaggio degli ospiti sotto porta. Non si poteva non sbagliare. La rete è segnata da Caruso, sfida altrettanto difficile, pallone messo in mezzo, colpo di testa a sfilare, poi c'è una nuova proposta e il tiro fuori in posizione regolare. Macaluso, altro colpo di testa e finisce dentro. Adesso sì che c'è il pareggio per la Vis Palermo. La rete è segnata da De Luca. Sale ancora Lonardi, supera in scivolata Firicano, ancora Lonardi, pallone davanti il portiere che respinge Stassi. L'attacco di Viola, recupero, poi c'è Geraci che allarga. Allora altro tiro, altra parata e Panormus che così fa provarci un'altra volta. Attraverso le giocate di Nunzio Marotta, cross sul secondo palo in acrobazia, il tentativo di De Luca, si cerca un nuovo recupero, pallone di Ignoffo, calcio da fuori e Stassi in calcio d'angolo. Nuovo cross, colpo di testa a levar via, poi tentativo svirgolato, altra sponda di testa, colpo di testa e il pallone fuori. Caruso ancora una volta vicino al gol. Marotta, passo, pallone che sfila, conclusione alta con deviazione trovata da Geraci. Questo finale di primo tempo, pallone che rimbalza a sfavore della Vis, pallone riconquistato da Caruso che versa il secondo palo, calcia e fa ritrovare il vantaggio alla Panormus. Caruso ne fa un altro. Marotta, Porcelli dal limite, calcia sulla traversa. Porcelli a un passo dal 3-1. Visconti, pallone basso, deviato, esce anche di poco. Protezione altezza bandierina, pallone spazzato. Nuova proposta, Adelfio, aggancio regolare nel tiro, respinto da Stassi. Centrale. Adelfio non c'è l'appoggio a suo favore, l'anticipo, ma c'è il triplice fischio. La Panormus vince anche questa, battuta la Vis Palermo 2-1, decisiva la doppietta di Caruso nel primo tempo.